ha detto, mi ha chiamato, ha detto trovati il podere che ti mando via. E va bene, io ho detto, provo a sapere il motivo per come mi mandi via. Se non lavoro, se ho rubato, quello che ho fatto. Tu vuoi sapere il motivo? È perché sei comunista. Io te co eri, a te eri fascista, ma non ha partito nessuno, mai controllo il culo, io ho detto. Non mette più un piede sul podere, che ti do una schioppettata come un toro, gli ho detto. Sono rimasti 73 anni sul podere lì. Sono da giù, dopo ho trovato un altro podere, io gli ho detto, fate il contadino, che io vado via. E danza stanotte sei bella in un manto di stelle, in cielo di splendore. Sì, lì avevamo i tedeschi, venivano lì in casa, volevano mangiare, portavano via la roba, tutto. I partigiani c'erano. I partigiani toccava essere stare nascosti perché i tedeschi li tiravano e tutto. Io lavoravo giù per campo col bestiame, con le bestie. Ora mi dicevano chi essere il padrone, perché loro cercavano i capitalisti. Io quella giù, io te la padrone mia. Ah, c'è il vino? Io credo che ce l'hai, dico, lo so. Andavano giù con le borracce, no, tutto, venivano su, mi dicevano, te adesso siete, bere che io lavorare. Loro lavoravano con le vacche e a me mi deve da bene. C'era gente brava, non è che erano comandati come noi, mica come uno che va in guerra era uguale. Però ce n'era qualcuno fetente. I più fetenti era quelli di Bolzano, di Trento, erano fetenti forti. Mi ha chiamato mia madre, era giù il campo. Ha detto, vieni su, ha detto, c'è i tedeschi, sono andato su, già li avevano legato con la corda, un poco. Era 6 quintali. Ma chi essere il padrone? Sarete io, che l'ho legato. Coglione lì. Mi ha toccato a prendere da lì a Montescatto, a piedi, ma cosa portarlo al furlo. Capito? Quando sono stato giù al furlo, mi hanno fatto un biglietto. Questa si ferma qualcuno, ti presenti questo, non mi poteva toccare nessuno. Capito? Sono arrivato a casa alle 1 della notte, a piedi. Mia madre piangeva, dice, quello l'ha ammazzato. Una volta è venuto su a mio padre, gli hanno detto, i figli devono andare a lavorare, non alla scuola. Noi, mio padre ha detto, i figli miei vanno alla scuola. Quante ore lavorano, ma adesso vanno alla scuola. Dopo, quando sono diventato un ragazzo, andavo a fare i conti col padrone, gli ho detto a mio padre, se la potevi perché eri analfabeto, ma dico, ma con me no, è una tacca. Sono da giù un giorno a fare i conti, mi mancava un paio di bestie sul libretto suo. Io ce l'avevo sul mio, ma lui no, io te le ho messe. Io te le ho vendute, non te le ho mangiate perché le ho vendute. E tal giorno mi chi l'ho scritto, te le ho messe. Ma c'era il fattore, c'era il padrone, mi sono alzato su, ho preso la sedia, io ti vedo la testa tutta dura. E io ho detto, e con mio padre se la potevi, che era analfabeto, ma con me no. Io ti c'ho il libretto mio per segnare, te c'è il tuo. Io ti quanto cosa la roba segna, perché io la segno, dopo non mi fa battere acqua dentro, io ho detto. Erano prepotenti i padroni quella volta, capito? La gente era tutta analfabeta, poveri fioli, e portavi via anche le bolle delle scarpe. E io piavo la parte mia, lui la sua, però lui la piava bella e pulita che mica lavorava. Una volta facevo un frutteto di frutti e il padrone mio faceva il garzone. Ma io vedevo ma mancava questi frutti, no? Su casa c'era il donne, ma vai a... Ma neanche io niente, tanto io, poi vedi che in casa non c'è. La sera più il fucile,
su una pianta, giù, c'era il luna bello, eccolo, lui arrivava con un bel canestro. Allora ho conosciuto che era lui, poretto, l'ho fatto riempire il canestro, Io ne poi sono sceso dalla pianta. Io tanto voluto dare una schioppata perché sono riconosciuto. Mica ne viene da te, ne viene da chi ci ha mandato, ho detto. Adesso il canestro, me lo porti su casa. Vuoto il canestro e poi andiamo giù dal padrone, tutte e due. Poi l'ha chiamato. Gli ho detto, questa volta l'ho salvato, non gli ho tirato fuori perché mica ce l'hai mandato a te. Io provo a te do una schioppata alla testa e la porto sul tetto. Era sul cima delle scale, c'era un bel sol per andare su. Io ti ricordo bene, non ti presenta più per immaginazione del mondo perché ti tiro come un trenatore da dopo, come si capita, io ho detto. Quando sono andato via in Germania, sono partito 3 giorni a Verona per la visita. Se eri buono andavi là, se no ti mandavano a casa. Allora sono partito, era del 58, sono via 5 anni, là in Germania, e lavoravo in miniera del carbone, a 1800 metri sottoterra. Hai capito tutto? E allora a 1800 metri non è tanto poco. Però quando sei sotto è come 2 metri, come 1000 metri, perché sei sottoterra, non c'è niente da fare. Il lavoro con la volta non c'era, quindi toccava andare fuori all'estero. Capito? Se volevi campare, per forza, dove andavi? Mio padre era morto. Ho lavorato 5 anni, montavo alle 11 della notte e smontavo alle 7 della mattina. Io ho lavorato sempre di notte 5 anni. Il carbone si fa di notte, il dopo al giorno lo portano via, lo portano fuori. Era un caldo enorme, delle taglie, il carbone butta un calore enorme. Uno è morto quando era lì, e con un blocco di carbone, uno giù un blocco di carbone, l'ha preso qua e l'ha fatto secco. Quando uscivi alla mattina c'è il coso del pozzo alto, no? Quando vedevi la bandiera, era morto. Quando moriva uno metteva la bandiera, tutti i giorni c'era la bandiera. Eravamo 6.000 operai là dentro. Ero tanto bene all'aria buona, sono andato a venire qua sotto. Ho rimpianto la vita del contadino, perché stava l'aria aperta, tutto. E là dentro era rinchiuso a fare 8 ore la sera e poi 8 ore. Io al venerdì entravo al venerdì notte alle 11 e scappavo al sabato alle 2. Sempre la doppia facevo, sempre, tutte le settimane. È lunga, eh? E beh, io preferivo la terra che il carbone, perché il carbone ti ammazza. Quello quando andai qua dentro, e la polvere la fa del carbone, un bel po'. A me mi chiamava in Caruso sotto la miniera. Io cantavo sempre. Io lavoravo e cantavo, sempre. Mi chiamava in Caruso. A me mi volevano un bene i tedeschi, roba da matta. Firenze stanotte sei bella in un manto di stelle, dal cielo risplendono e tremano come fiammelle. Girmogliono le serenate, Madonna ascoltate, son 1000 canzoni. Balconi adorniti di pampani e gligini in fiore, stanotte schiudete le porte che passa l'amore. Dorme Firenze sotto il raggio della luna, dietro ad un balcone veglia una Madonna bruna. No, io ho fatto, a giovane ho fatto una vita.
tribolato perché toccava lavorare la terra e non guadagnavi niente. Però sono stato bene. A me 1000 lire in tasca non mi è mai mancato, anche quando facevo il contadino. Mai. Melancolia tornati di pampini e glicini in fiore. Stanotte schiudetevi ancora che passa l'amore. Geremmogliano le serenate, madonne ascoltate, son 1000 canzoni.